Buon pomeriggio, io mi chiamo Simone Casciaroli e oggi vi presento questo talk che, come ha detto Luca, parla di come Agile lavora, si riesce a lavorare in momenti in cui la situazione economica non è così semplice. Allora, io non sono un economista, sicuramente un po' mi interesso di macroeconomia, ma sicuramente non sono un economista, quindi oggi sicuramente non avrete risposte a domande come quando finirà, a che ora finirà, queste cose qua. Non parlerò di questo. Quello di cui vi voglio parlare in realtà vi voglio raccontare una storia, è la storia di una startup in cui ho lavorato quest'ultimo anno e vi voglio anche raccontare come applicare Agile in questo progetto ha funzionato, come ha funzionato per noi ovviamente. Da questa situazione specifica vorrei estrapolare alcune idee un po' più generali. Allora, prima di questo devo dire che dato che ho firmato un non-disclosure agreement, non posso rivelare né il nome dell'azienda, della startup, né parlare di che tipo di prodotto abbiamo costruito. In realtà questo non è un grosso problema, non è un grosso problema perché l'obiettivo non è descrivere un prodotto quanto descrivere più la metodologia e il processo che abbiamo utilizzato. E per quanto riguarda il nome la chiamerò Happy Startup, così non ci sono problemi di fraintendimento. Dunque, innanzitutto come è nata l'idea di questo talk? È nato perché spesso quando io lavoro spesso e volentieri come Agile Coach o come Scrum Master, quindi spesso capita che vado da un cliente per cercare di fargli capire quali sono i vantaggi di Agile. E uno dei primi che normalmente si cita è quello che il processo si adatta molto velocemente al cambiamento. I tipi di cambiamenti di cui normalmente si parla sono per esempio requisiti non chiari. Allora si parte ovviamente, non si è chiaro quello che si va a costruire, questo cambia e il cambiamento viene gestito in maniera giusta. Allo stesso tempo, come diceva Martelli oggi, hitting the moving target è un'altra questione, perché se il cliente cambia idea durante il progetto ovviamente tu devi cercare di adattarti a questo cambiamento di necessità e di idea. Quello di cui normalmente non si parla, non si cita, è che c'è un altro motivo per cui capita di avere un cambiamento, e questa è la riduzione dei costi. E dato che questa è una cosa di cui si parla molto spesso chiaramente per la situazione attuale, voglio parlare e cercare di analizzare la situazione dal punto di vista della strada. Comunque procediamo con come tutte le start-up che si rispettino. All'inizio c'è un'idea, una grande idea, qualcosa che dicono questo spacca il mercato. Ovviamente l'idea per conto suo non ci funziona, bisogna pensarci un attimo su, bisogna creare degli sketch dell'interfaccia, bisogna creare un business plan, è importantissimo perché non tutte le start-up nascono con i soldi in tasca, no? Quindi bisogna trovare degli investitori. E a questo punto che succede? Succede che ovviamente tutto quello che si fa all'inizio di un progetto non è chiaro all'inizio, non è chiaro quali saranno i target user, non è chiaro quali saranno i tempi, i modi di questo progetto, cioè c'è grossa incertezza. E anche i numeri, quando si crea un business plan e si iniziano a tirare fuori i numeri di quello che servirà a livello di soldi, ovviamente si ha veramente non una chiara idea di quello che si andrà a fare. Quanto non sia chiaro, per spiegarvi quant'è questa incertezza più o meno nei numeri che noi mettiamo su un business plan, ho voluto rispolverare questo grafo con dati della NASA degli anni 90, quindi non è proprio aggiornatissimo, e questo dice che le stime, la differenza che c'è tra i valori di stima all'inizio di un progetto rispetto ai tempi effettivamente spesi sono di un fattore 4, ossia io stimo 1 e alla fine il costo mi verrà 4 o mi potrebbe venire anche 4 volte meno. Quindi in realtà questo grafo è simmetrico, significa che io sono abbastanza bravo o non bravo a sottostimare che a sovrastimare, perché è simmetrico. Tu può avere un fattore moltiplicativo di 4 o di un quarto. Questo ovviamente mostra anche la linea del tempo, significa che maggiormente la stima avviene lungo la linea del tempo e maggiormente è possibile che queste stime che io faccio si avvicinano alla realtà. Ma più di questo, questo è un esempio e dice appunto che c'è questa simmetricità. Ci sono altri dati, normalmente dal Project Management Institute, da questi dati, che dice che in realtà questo grafo è asimmetrico, significa che è più probabile che noi sottostimiamo quello che facciamo rispetto a che sovrastimiamo, e questa è una cosa che dobbiamo tenere in mente per un discorso che farò più tardi. Non è vero che noi normalmente possiamo o sovrastimare o sottostimare. Come esseri umani
per noi è molto più semplice sottostimare, dimenticarci o non pensare a un task da fare piuttosto che pensare a più task che si possono fare. In realtà questo è importante da tenere a mente. Ora, come vi dicevo, il business plan c'era, l'idea c'era, era grandiosa, arrivano anche i soldi. Con i soldi arrivano anche gli investitori. Arrivano gli investitori che entrano in una startup. Quindi i soldi c'erano, l'idea c'era, quello che mancava era un team. Ora, il team era più o meno formato da 4 sviluppatori e mezzo Scrum Master. Allora, non voglio che voi pensiate che noi abbiamo sviluppatori molto bassi o Scrum Master molto bassi. In realtà in questo caso era difficile giustificare uno Scrum Master full time su un progetto così piccolo, quindi l'idea è stata, ok, chi fa lo Scrum Master lavorerà anche nel team, che ha dei vantaggi e degli svantaggi. Il vantaggio più grosso è che se un bravo Scrum Master riesce a dare un imprint al team anche dal punto di vista tecnico più forte. Lo svantaggio è che nei periodi di stress, forte stress da parte sul team, può succedere che lui si dimentichi di fare le cose che normalmente è chiamato a fare. Inoltre con noi c'era il product owner che era il vero cliente, non era un proxy, non era qualcuno del team che faceva finta di essere il product owner, e questo è stato importante, averlo sempre nel team, ogni giorno, ogni 2 giorni, è stato veramente importante perché il feedback loop era così corto che si riusciva veramente a sviluppare in maniera corretta. In più c'erano aspetti di sicurezza, di stabilità, di design, ovviamente da sport. Questo giusto per darvi un'idea del tipo di team e della grandezza del team. Ora, quindi si decide di fare iterazioni da 4 settimane e l'obiettivo è di consegnare la prima release in 13 iterazioni. Il tipo, come diceva Francesco, la nostra valigia era formata da pratiche XP, pratiche Scrum, qualcuna ce la siamo inventata, qualcuna l'abbiamo buttata, quindi sicuramente normalmente non riesco a focalizzarmi molto con uno stemma come Scrum e XP. Penso che sia più importante prendere il meglio da ogni altro. E in realtà all'inizio abbiamo anche adottato una categorizzazione che è chiamata Moscow, cioè definisce le storie a seconda se queste storie sono un must have, un should have, un could have o will not have ci sta. Questo era per aiutare, da una parte per aiutare il cliente, per capire effettivamente cosa significasse questa priorizzazione, dargli un modo per dire ok, ma cosa significa che questo è primo, questo è dopo. Abbiamo pensato che questo poteva essere utile. Allo stesso punto, in realtà ci interessava utilizzare questa categorizzazione perché il cliente voleva una parte del sistema, una sottoparte come per forza per release 1. Quindi abbiamo pensato che era giusto identificarlo con master. In realtà con tutto quello che vi ho detto in questa pagina già da quello dovreste intuire cosa è successo in un paio di iterazioni, ma questo ne parliamo più tardi. Ovviamente il progetto parte è pieno di incertezze. Io perché ho messo questa slide? Perché incertezza normalmente è associata a una cosa negativa. In realtà molto spesso l'incertezza è una cosa positiva, perché è legata a un rischio, perché è legato al possibile guadagno. In un caso di una startup, quindi che cerca di fare un prodotto innovativo, il rischio che si prende perché? Perché si cerca di battere un mercato che non esiste, oppure di prendere un mercato da un'angolatura diversa. Quindi ovviamente si è ai primi e ci sono dei rischi. Ma non si possono eliminare questi rischi perché questi sono quelli che poi in teoria ci daranno un guadagno. E se era stato pieno di incertezze le prime 4 iterazioni, alla fine della quarta probabilmente me la ricorderò per un bel pezzo. Cosa è successo alla fine della quarta iterazione? Ci siamo resi conto che la nostra non eravamo abbastanza veloci, la nostra velocità non era abbastanza alta per consegnare tutte le funzionalità must have per la release. Non è che non l'abbiamo realizzato, abbiamo fatto dei conti, in realtà è stato molto più semplice. Abbiamo messo da parte la speranza che in qualche modo la velocità sarebbe migliorata e ci siamo resi conto che quella sarebbe stata la velocità più o meno standard per tutta l'anno. La motivazione principale è stato anche che il team per la prima volta si è sentito confidente con la tecnologia, tanto da dire questa iterazione non abbiamo avuto problemi con la tecnologia, né avevamo introdotto funzionalità che potevano richiedere un aggiunto rischio, quindi più o meno pensavamo questa è la velocità giusta per noi e con questa velocità sicuramente non andiamo a consegnare le funzionalità master per la fine della 13ª iterazione. Quindi che succede? Succede che si torna agli investitori, a quel punto gli investitori non è che hanno molte alternative, o si cancella il progetto
o si dice ok, vi diamo i soldi che vi servono in aggiunta, oppure si dice rimaniamo con questi soldi e cerchiamo di trovare un modo per risolvere la questione. Ma se questa fosse la fine della storia, questo sarebbe un problema? Cioè, un problema sicuramente, ma sarebbe stato un fallimento completo se dopo 4 iterazioni si va dagli investitori e dice cancelliamo il progetto? Dal mio punto di vista no. La motivazione è che sì, è un fallimento, ma cancellare un progetto dopo 4 iterazioni quando solo meno di 1/3 dell'investimento è stato speso dà la possibilità di reinvestire i soldi in altri progetti, ad esempio, o di farci altro. Anche il team è meno stressato, non arriva alla 12ª iterazione con il cuore in gola che dice dobbiamo consegnare per scoprire che non lo farà mai. Quindi a volte ci si preoccupa, si pensa a cancellazione, non ne voglio parlare, come il colore viola nel teatro, no? No, assolutamente, non ci voglio pensare. Però a volte bisogna avere la forza di mettere da parte la speranza che si migliorerà qualcosa, che qualcosa di magico succederà, e guardare in faccia la realtà. In questo caso magari non saremmo stati in grado di andare avanti. Torniamo agli investitori. Come ho detto, gli investitori dissero beh, mi dispiace, non possiamo aumentare l'investimento. E allo stesso tempo iniziare a chiedersi ma forse effettivamente conviene cancellare questo progetto. Ve lo dico fin d'ora, il progetto non è stato cancellato, ma è stata dura non farlo cancellare. Come abbiamo fatto? Beh, innanzitutto quando ci presentavamo alle demo, quando ci siamo presentati a questi meeting, non andavamo con le mani vuote o con pieni di documenti Word o con un PowerPoint, noi avevamo un sistema ovviamente con un sottoinsieme di funzionalità e il sistema era deployato in un ambiente di pre-produzione, quindi non era, questo ci tengo a dirlo perché spesso le demo vengono fatte sull'unico laptop in cui il sistema funziona, in realtà questo era qualcosa di molto diverso. Questo ovviamente non è che ti fa dire ah ok, se funziona allora siamo ok, però sicuramente dà agli investitori l'idea che il team è un team in grado di consegnare quello che ci si aspetta di consegnare. Ora, ovviamente non basta la fiducia, quello che serve è un piano in qualche modo bisogna spiegare come si intende risolvere questa questione. In questo caso non è che avevamo molte possibilità di manovra, chi conosce questo triangolo sa benissimo che se si fissano due di questi elementi, in questo caso costo e tempo, non si può variare come si vuole lo scopo. Beh, qualcuno ci prova, come fa? Beh, dice ok, magari fissiamo un po' su qualche attributo di qualità, lo rendiamo meno mantenibile, meno estendibile. In questo modo provano a variare lo scopo. In realtà il nostro obiettivo primario era quello di dire agli stakeholder fare un'azione del genere porterà soltanto a modificare l'idea di minimizzare il costo. E in realtà l'idea di ridurre lo scopo invece di cercare in qualche modo di ridurre la qualità è stata vincente, come vi mostrerò successivamente. Quindi come abbiamo fatto? Abbiamo ridefinito il significato di must have. Ora, fin dall'inizio il cliente aveva difficoltà a capire la priorizzazione, spesso ci rispondeva sì, ma immagino che queste storie più o meno siano tutte uguali, abbiano più o meno la stessa importanza. Quando si è reso conto che effettivamente la cancellazione del progetto era così vicina, si è reso conto di cosa significava dire che cosa vorresti nell'attuale release se il progetto finisse domani. Solo in quel momento, quando si è visto tipo la morte davanti del progetto, si è reso conto di cosa significava trovarsi nella situazione di impacchettare tutto e andare a casa. Allora a quel punto ti richiede cosa vorrei, e questo sicuramente ci ha aiutato perché da quel momento in poi, un po' con l'ansia della cancellazione, lui si è ritrovato a fare una priorizzazione molto più esatta, a eliminare molto meglio il superfluo. Questo non significa ogni volta che vedo lavorare che andate vicino alla cancellazione per convincere il cliente, però sicuramente questo ci ha aiutato. Magari come diceva Francesco, se lo mettete che ne so, in mezzo all'acquazzone, forse no? Capisce come starci sotto. A volte in realtà non è solo un problema di cliente, in questo caso abbiamo avuto anche qualche problemino con le best practice dell'usabilità. Che significa? Vi faccio un esempio. Se voi create per esempio un'applicazione che gestisce il blog e questa applicazione per esempio è tacchetizzata per 3 differenti utenti, l'utente base, l'utente intermedio e il kick. Che succede? Che voi per creare per esempio un post
andrete a creare 3 funzionalità, cioè la funzionalità è stessa, ma il metodo interattivo è diverso. Farete il wizard per quello base, farete il menu latticina per quello medio e farete magari lo shortcut per il gig. Sapete che a noi ci piacciono gli shortcut. Questo è un problema. Il problema è che se il progetto finisce domani, voi avete 5 modi per creare un post e nessun modo per cancellare. Quindi che è successo? È successo che abbiamo dovuto introdurre le best practices dell'usabilità in maniera renderle un po' più agili, ossia per esempio decidendo quale di questi tipi, di questi target user era più importante e iniziare a sviluppare per questo. Ora, come vi ho detto prima, Agile non aiuta a rimuovere le incertezze e la motivazione è che a volte queste incertezze non si possono rimuovere, però sicuramente, come vi ho detto, aiuta a reagire prima. Questo perché ve ne accorgete magari dopo 4 iterazioni e non 12. E allo stesso tempo vi aiuta a reagire più velocemente. Su questo ci torniamo più tardi. Ora vi rivelo un segreto, questo però deve rimanere in questa stanza. Allora, io vi ho parlato di priorità, vi ho parlato di storica, di background, vi ho detto un sacco di cose. Però quello che non vi ho detto è che avere una storia piena di storiche colorate non è abbastanza per rendere il vostro progetto agile. Perché? Cioè, in realtà sicuramente generano un ambiente di lavoro molto più colorato, perché come vedete l'impatto è significativo, però non basta per rendere agile. La motivazione sta nel fatto che essenzialmente le tecniche agili danno la possibilità di sviluppare il codice in maniera incrementale e iterativa. Allo stesso tempo il fatto che sia una lista prioritizzata ha dei grossi vantaggi, come ho spiegato prima. Ma per gestire queste cose voi dovete avere un codice che si adatta al cambiamento, altrimenti a iterazione 3 voi vi ritrovate a dover riscrivere tutto da capo. E come ci ha aiutato questo? In realtà quello che è successo dopo il famoso meeting è stato che noi abbiamo dovuto cambiare grosse parti del sistema. Alcune, per esempio, per semplificare delle funzionalità che avevamo già sviluppato, che ci avrebbero semplificato lo sviluppo di un workflow molto più complesso nelle future iterazioni. Quindi semplificare qualcosa già sviluppato per semplificare un workflow, quindi risparmiare soldi. Allo stesso tempo siamo passati da una soluzione di clustering del DB a una soluzione molto ma molto più economica. Ma per far questo abbiamo dovuto rimpiazzare tutto il persistent layer, e questo normalmente non è una cosa che si fa, soprattutto non si fa nel metà del progetto perché è veramente molto rischioso. Allora, come avete fatto? Adesso lo spiego. Un'altra cosa, spesso cambiavamo il codice perché noi facevamo usability testing a ogni iterazione. Ogni iterazione scoprivamo che le nostre assunzioni su cosa era usabile in realtà erano sbagliate, quindi dovevamo cambiare anche questo. Questo non riguarda tagli dei costi, più usabilità. Ho pensato fosse giusto il mio. Beh, alcune pratiche, in realtà molte delle pratiche di Agile XP, cosa danno? Indicano la possibilità o consigliano o forzano a fare i cambiamenti in maniera incrementale. Quindi non si passa 2 iterazioni a cambiare il persistent layer, ma si fa un pezzo per volta. Allo stesso tempo, avere un design flessibile, cioè che permette di cambiare delle componenti in maniera indolore, cioè senza per esempio creare dell'overhead. Questo è significativo, perché se noi andiamo a introdurre dei cambiamenti, questi cambiamenti ci creano dei bug, poi bisogna correggere i bug, e poi bisogna rifare le release, eccetera, eccetera. Questo è un overhead che costa molto. Allo stesso tempo, la serenità di uno sviluppatore che cambia del codice funzionante con una rete di salvataggio, che sono i test, che gli danno la confidenza per dire faccio questo cambiamento, faccio girare i test, funziona tutto, faccio quest'altro, funziona tutto. Questo è enorme, perché ti evita di scoprire i bug quando già sono in produzione. Quindi sicuramente questo è stato molto molto importante. Sopra ho messo una parola, manovrabilità del codice, mi piace molto, non so dove lo pescate, dove l'ho letta la prima volta, ma dà l'idea non solo la flessibilità, ma proprio la possibilità di manovrare, spostare il codice, che normalmente non è un monolite che non è possibile spostare. Ora, come veramente alla fine? Vi ho tenuto un po' fino alla fine. Il mese scorso abbiamo deployato quella che è chiamata Alpha Version. Il cliente voleva, diciamo, una descrizione un po' alla vecchia delle versioni del software. È andato veramente molto bene, sia i feedback da parte degli utenti, c'è un numero ristretto di utenti che stanno già utilizzando, abbiamo un numero di bug trovati a un mese da fare è veramente piccolo,
è molto vicino a zero, considerata la complessità dell'applicazione è veramente un ottimo risultato. E soprattutto a giugno facciamo il rilascio pubblico, e come effettivamente inizialmente stimato. Quindi sicuramente questa è la descrizione di un processo di successo, di un progetto di successo. Però non voglio che voi pensiate che sia stata una passeggiata. Un'idea l'avete avuta che non è stata una passeggiata, ma ci sono alcune cose che sono state particolarmente difficili. La cosa che secondo me è stata più difficile da gestire è stata gestire la pressione che cadeva sul team. La pressione che io ho chiamato abbiamo finito i soldi, che è molto chiara, no? Cioè, nonostante alla fine della iterazione 4 ci eravamo accordati che avremmo ridotto lo scopo, che non avevamo tagliato sulla qualità, comunque tutto il team, forse me compreso, si sentiva quasi in obbligo di consegnare di più quando finivamo, se no altrimenti cancelliamo. E questo ha sacrificato la qualità. Significa che noi quella iterazione da 4 a 5 abbiamo rilasciato delle funzionalità meno testate, con un design più inflessibile. Questo ha creato dei grossi problemi, perché poi nelle iterazioni successive avevamo dei problemi. Durante la pianificazione della iterazione numero 4 mi ricordo che faccio, ok, in questa iterazione cambiamo il meccanismo di riordino. Due sviluppatori si sono messi la mano nei capelli perché sapevano che quella parte che era stata sviluppata l'iterazione precedente era difficile da cambiare, e infatti l'abbiamo dovuta riscrivere. Quindi questa è la dimostrazione che quando dicevo tagliare la qualità porta un overhead, e questo è il perché in realtà l'abbiamo dovuta riscrivere. Ora, riscrivere queste parti ha un costo ovviamente, e questo costo è significativo, ma non è il punto cruciale. Il punto cruciale è fermare la pressione, perché questo tipo di pressione è abbastanza conosciuto in letteratura e è comune. Il problema è smettere che le persone percepiscano questa pressione e iniziano a consegnare software in qualità, e questo è stato veramente difficile, è stato un processo che abbiamo dovuto affrontare dall'inizio fino alla fine, concentrandosi ed evitando che le persone consegnassero software non testato o con bassa qualità. Quindi riepilogando, vi ho detto, i valori aggiunti di Agile sicuramente sono stati mostrare precocemente i rischi del progetto, in questo caso non riuscivamo ad arrivare alla fine. Allo stesso tempo avere un sistema funzionante. Non ha funzionato questo alla grande solo con i finanziatori, è stato un successo anche perché potevamo fare usability test fin dall'inizio, fino all'iterazione 1. Questo è importante perché fare usability test su un prodotto reale, non sugli sketch, non funziona normalmente, ve lo posso assicurare. Inoltre, come vi ho detto prima, siamo riusciti a implementare anche delle strategie di cost reduction, quale per esempio riducendo lo scope avendo la priorità delle storie come timone, ossia non si rimuovevano le funzionalità a caso, ma secondo la priorità che era definita dal cliente. E dato che lavoravamo in questa maniera fino all'iterazione 1, in realtà non abbiamo mai sviluppato funzionalità inutili. Questo è importante. Un'altra parte è che questa manovrabilità del codice dà la possibilità di tagliare i costi senza aggiungere overhead, perché ovviamente tu fai delle azioni che hanno l'obiettivo di ridurre i costi, però queste azioni ti portano a un overhead, per esempio una serie di bug, ovviamente questo non funziona. Non funziona perché l'overhead nullifica il guadagno, il costo. Ora, in conclusione, allora, normalmente un famoso business mantra è quello di dire la flessibilità, essere flessibile, bisogna esserlo per rispondere ai cambiamenti del mercato. Questa è la ragione. Qual era la motivazione principale di questo mantra? Era che il product lifetime, cioè la vita di un prodotto, normalmente era meno corto. Scusate, era molto corto. Per esempio comprare un cellulare ogni 9 mesi, comprare una macchina come succede in America ogni anno e mezzo. Questa era la motivazione. Bisognava essere flessibili perché ogni anno bisognava sfornare una nuova versione di qualcosa, perché il cliente doveva comprare. Questo era l'approccio, diciamo, più consumistico. Allora io non vi dico che questo non ci sarà in futuro, non c'è attualmente, ma quello che vi dico in realtà è che oggi i cambiamenti vengono traghettati, vengono veicolati anche da altri fattori. Come è successo a noi, possono essere motivati per esempio da problemi, da riduzione del credito. Arriva la banca, arriva il finanziatore e dice non vi do più soldi, oppure addirittura dalla riduzione dei costi di produzione. Voi potreste anche essere costretti a dover ridurre questi costi. Allora vi dico, questo cambiamento, che normalmente questi cambiamenti succedono durante il progetto, Agile dal mio punto di vista li gestisce molto bene,
o almeno questo è quello che spero di aver dimostrato in questa presentazione. Adesso, se avete delle domande, soprattutto perché ho dato per scontato molte cose dal punto di vista delle pratiche, eccetera, se avete delle domande sono qui per rispondere. La domanda è questa: molto spesso si parla appunto di progetti che devono iniziare, ma iniziati con queste pratiche, cioè l'uso appunto di questi strumenti necessari, ma una cosa comune è quella in cui magari si hanno dei prodotti, no? Quindi magari cresciuti negli anni che non hanno fatto beneficiato di questi dati, magari di monetari nel software, ma mi chiedo, ci sono casi di successo o comunque delle indicazioni che possono portare a abbracciare queste pratiche in un prodotto già esistente e riuscire a rifattorizzare in qualche modo, oppure si parte da zero? Cioè, qual è il dipende dalla grandezza del prodotto. Io ho esperienza sia con prodotti enormi, tipo per esempio dicembre dell'anno scorso lavoravo per una banca di investimento che c'era il sistema di trading che bisognava cambiarlo, bisognava assicurarsi che questo continuasse a funzionare come aspettato. Quindi che succede? Questo era nuovo, cioè era un costo esorbitante, non si poteva iniziare a fare refactoring, quindi quello che si è fatto in questo caso per esempio è stato creare tipo una rete di functional test che permettesse di cambiare man mano le funzionalità sotto senza cambiare la semantica. Ma questo era un lavoro fatto a cappello perché appunto questo prodotto era qualcosa che bisognava rimpiazzare, non qualcosa che bisognava modificare. Allo stesso tempo ci sono esempi, per esempio di codice che tu hai in un prodotto e inizi le nuove funzionalità e inizi a lavorarci nella maniera corretta. Quello che fai è creare test per fare refactoring delle funzionalità del vecchio sistema e le cose nuove ovviamente le crei nella maniera corretta. Questo è come cioè, la curva a tendere dovrebbe tendere a creare un prodotto buono. Ovviamente devi dare tutte le possibilità perché questo avvenga, cioè devi dire ogni nuova funzionalità si fa così, ogni volta che si crea, che si cambia un codice vecchio si aggiunge un test. Questo a tendere porta a un codice pulito, però è un processo lungo, farlo di più costerebbe problemi. Poi posso aggiungere io in mia esperienza, diciamo, sistemi da 4 milioni di euro nei quali abbiamo adottato alla fine 2 soluzioni dove è stato possibile, tipo non so se avete sentito ieri che ho guidato il gruppo che ha fatto il revamp del sistema del CMS della RAI. Lì siamo riusciti a convincerli, era talmente legacy quello che avevano, talmente costoso, le licenze di vignette, si parlava di 250.000 circa l'anno, per cui siamo riusciti a convincere a ranzare tutto e si è ripartiti di scratch. Altre situazioni sono invece prodotti, o quelli anche che sto seguendo adesso, tutti sui 4-5 milioni di euro di investimento, nei quali abbiamo usato più o meno questa politica qui, cioè l'idea è suite, in quel caso neanche fatte a mano, ma usando prodotti molto potenti di test, di progetti test, SOA test, che praticamente ti integrano automaticamente, ti brancano il sistema con una rete di 10.000 test più o meno, una cosa del genere, e a quel punto poi pezzo per pezzo ogni nuovo pezzo è costruito con la logica test driven e poi possibilmente andando a scorporare pezzi, un po' come l'idea come fosse un'operazione in cui mano a mano questo povero essere diventa, capito, mi comincia a sostituire gli altri, dice il ginocchio non funziona, ok, te lo cambio e te lo faccio fatto bene e così via. Ti ringrazio. Ci sono altre domande? Perché se non ci sono altre domande, no, in realtà c'è qualcun altro che mi vuole chiedere qualcosa? Perché altrimenti è una bonus track da mostrare, che è una cosa che non ero sicuro, però se c'è il tempo ve la volevo mostrare. Sì, dopo 2 minuti, via. Vai. 3 o 4 minuti. Allora, io immagino che quando io ho iniziato a dire, ci siamo ritrovati durante la quarta iterazione che ci siamo resi conto che non avremmo consegnato queste cose, voi avete pensato, le stime sono sbagliate. Ma io quando si dice stima sbagliata, io non sono completamente d'accordo. Nel senso che sì, probabilmente le stime sono sbagliate, però l'idea che la stima è sbagliata parte da un preconcetto che la stima è un valore assoluto tipo, che ne so, 1. Allora, in realtà non so se si vede perché è molto chiaro, sotto ci sono dei numeri. In realtà una stima è una funzione che associa a un numero, che normalmente è un peso, la probabilità che questo avverrà. Quindi in questo caso noi possiamo avere, quindi si vede poco, dire che una funzionalità ha valore 1 su quella significa che sia lo 0,001% di probabilità che questa accada, 5 ce l'ha al 50%.
se si vuole essere sicuri, bisogna dire che la stima è 10 perché il valore è al 100%, ok? Perché vi ho introdotto questo? Perché quello che normalmente succede quando uno lavora in Agile è che non succede mai e poi mai, o almeno a meno che non succeda qualcosa, che uno dica ok, io ho questo fisso numero di funzionalità e te le consegno per il giorno tot, come abbiamo fatto noi. In realtà noi abbiamo fatto qualcosa un po' di articolato. Quando abbiamo fatto queste stime abbiamo preso un valore del 50% e lo abbiamo trasmesso al cliente, perché l'importante comunque è dire al cliente io faccio questo, io mi prendo un 50% di rischio perché il rischio è che in realtà non ce la facciamo e bisogna essere d'accordo, perché magari il cliente mi dice sì rischiamo, poi al massimo ci aggiustiamo, oppure il cliente può dire no, devo essere sicuro della data perché il mio dipartimento di marketing deve sapere che lo faccio, ok? Allora, quello in più che abbiamo fatto è stato di appunto di permettere al cliente di decidere su questo. E un'altra cosa che in questi casi si può fare è di aggiungere un buffer di tempo, questo si faceva anche alla vecchia, insomma. L'importante è che se voi committate con un subset di funzionalità per una data, o il cliente è al corrente che voi state prendendo un grosso rischio, oppure aggiungete un buffer, o tutti e due, ma sicuramente la cosa ideale è che voi siate trasparenti col cliente dicendovi qui c'è un rischio, il rischio è che noi effettivamente non sappiamo, una stima non è una cosa esatta, quindi dal mio punto di vista non può essere sbagliata, o sì può essere sbagliata se per esempio noi avevamo detto che al 100% c'eravamo a 10 e c'eravamo a 12, ma se io riguardo le stime fatte all'inizio e guardo tutti i max li portano, non avevamo preso il 50%, quindi questo era importante che ve lo dicessi, cioè, per completezza. Quindi fai minimo, massimo e medio. Sì. Ok, io ho finito. Ringraziamo Simone per il